L'hai scritto come da sublimi Ok, va bene, è giusto? Fattone Cardi Oh, lavati alcuni Che ladri Ma non si vede che questi giovani Vai su istruzione Facciamo un crino di Fortnite C'è uno scaracca dentro Adesso deve andare a istruzione Leggendario Oh, cerca Fortnite Swissinfo Sarà tipo Tutorial No, Tom & Carey in ultimo Tom & Carey Code Converter Museo del lago Cod, dove? Coreano Angry Birds Angry Birds C'abbiamo già ero tipo Aspetta, cos'è dovevo cercare? Gai più Gai più Facciamo quell' Angry Birds Se mi cancellano il video Perché c'è la musica con il copyright Eh? Se mi cancellano il video Perché c'è la musica con il copyright Robio Preparati allora Angry Birds Angry Birds però l'hanno fatto serio C'è l'originale E' bello che sia stata la casa più tuttrice La cosa La Samsung La Sapsi Boia Ah, ma non c'è dei livelli Non sono stato io Chi è che fa una stella a livello 1 Chi è che fa una stella a livello 1 Non ho fatto niente Eh, guarda che schifo Guarda che schifo Questa in economia si chiama scarsità Sì, ma uno viene male a stare con la mano così comunque Viene da una simia, sì Ma non c'è anche il mouse da poter utilizzare tipo C'è l'attacchi, sì Tu PC gamer di sto cazzo Guarda che schifo Guarda che schifo Oh, tre stelle dove sono? Dove? Ah, vabbè Dopo anche si ha messo un po' comunque Eh, perché dov'è? Eh, capisci? C'ha un MD dentro la tv, no? Eh, eh, eh Niente Eh, ma Che ladri Fail Ricomincia, vabbè Eh Hai vinto di masturbare l'aria Ah, il braccio Ma Valiana c'è la più alta cazzo Oh, ma se ti senti così forte Vai Parte 2 Ora che dice Level fail Adesso era già più abituato a vendere con tutto così Ma perché non vengo fuori io? Ma papà, perché? Ah, è venuto fuori Ricky? Sì, lui Mi deve andare tutto in là Merda è il fiore Più in basso, più in basso Ricky Molto, molto più in basso No, no, no No, no, no È figlio di puttano Ma ti ritrodo addosso più in basso Basta, tocca a me Gozze Guarda come si fa Oh, ma si è bloccato Devi mollare, sai? No, ma si è bloccato, guarda Eh Ecco, è rotto la tv Non è che stiamo facendo la videocamera Stai rotto la tv Bravo, bravo, bravo Uuuuuh Ma adesso abbiamo tua qua adesso Adesso lo chiamo Si è bloccato La giacrus Si è bloccato No, letteralmente Mi sei notato, eh Ma va Ricky Eh Oh no Sei shit Si, perché è shit Non puoi dire shit Senza shit Eh, rimetto food La musica Trap Il capo dei ragazzi del Veneto Radio sbolo Oh no Sì, perché è shit Non puoi dire shit Molto più in alto, Ricky Bravo C'è un po' nabbo, Ricky Perché se non te gioco questi bocchini pari Anche i birds Vai Ohhhh Uno Bravo Oh, eccolo qua Dedicato ai ragazzi del Veneto Ma perché del Veneto? Mi so È Domenico, Bini Eh, grandissimo L'ha fatto per il tuo compleanno o l'ha fatto? Grande Domenico Grazie a voi No Guardi che figlia a te Perché oggi è sabato Te sei ebreo e non puoi giocare Ok Ma Ma Me l'ha mollata la sole Vieni qua Magari No No viewed Ah L'ha E E Ah S feet Grazie a tutti.